Piace da morire con quelle movenze alla Mick Jacker, sfacciato e provocatorio, angelo e demone, Damiano, il frontman dei maneskin. La band romana funziona anche nel primo singolo in italiano, Morirò da re. In uscita, il 23 marzo, c'è qualcosa di graffiante e trasgressivo che arriva a tutti, equilibrio tra rock e pop. Quattro giovanissimi che hanno cominciato a cantare per strada, creature da talent, hanno dato una scossa al panorama rock italiano. Non se lo aspettavano un successo così, se lo sono trovati fra le mani e lo coltivano, ma con i piedi per terra, mentre essi definiscono in qualche modo fiori del male. Da qualcosa di primo impatto cattivo, di primo impatto non buono, può nascere comunque qualcosa di bello, come magari poteva essere la nostra scelta di dedicarci così tanto alla musica, lasciando magari altre cose. Dopo il successo di Chosen non si fermano, il nuovo brano anticipa anche l'album. Voce compasta anni 70, chitarra alla frusciante, padronanza sul palco da veterani, eppure procedono a piccoli passi. Nonostante le richieste si esibiscono in locali piccoli, perché, scrive Damiano, come Icaro devo stare attento a non avvicinarmi troppo al sole. Nonostante le richieste si esibiscono in locali piccoli, perché, scrive Damiano, come Icaro devo stare attento a non avvicinarmi troppo al sole.